A Massimo, ladro, sulla tua fossa senza fiori accenderò una lampada. Ho saputo per caso della tua morte violenta da un ritaglio di giornale. Mi hanno detto che ti avrebbero seppellito stamattina e sono venuto di buon'ora al cimitero a celebrare l'esa qui e per te. Ma non ho potuto pronunciare l'omelia perché alla mia messa non c'era nessuno. Solo Don Carlo, il cappellano, che rispondeva alle orazioni e il vento gelido che scuoteva le vetrate. Sulla tua bara neppure un fiore, sul tuo corpo neppure una lacrima, sul tuo feretro neppure un intocco di campana. Ho scelto il Vangelo di Luca, quello dei due malfattori crocefissi con Cristo. E durante la lettura mi è parso che la tua voce si sostituisse a quella del ladro pentito. Gesù, ricordati di me. Povero Massimo, ucciso sulla strada come un cane bastardo, a ventidue anni, con una spregevole rifurtiva tra le mani che è arrotolata nel fango con te. Povero Randaccio, vedi, hai tanto povero che posso chiamarti ladro tranquillamente, senza paura che qualcuno mi denunzi per vilipendio o rivendichi per te il diritto al buon nome. Tu non avevi nessuno sulla terra che ti chiamasse fratello. Oggi però sono io che voglio rivolgerti, anche se ormai troppo tardi, questo dolcissimo nome. Mio caro fratello ladro, sono letteralmente distrutto. Ma non per la tua morte, perché stando ai parametri codificati della nostra ipocrisia sociale, forse te la meritavi. Hai sparato tu per primo al metronote, ferendolo gravemente, e lui si è difeso. E stamattina, quando sono andato a trovarlo in ospedale, mi ha detto piangendo che anche lui strappa la vita con i denti e che con quei quattro luri di soldi per i quali rischia ogni notte la pelle deve mantenere dieci figli, il più grande quanto te, il più piccolo di un anno e mezzo. No, non sono ammereggiato per la tua morte violenta, ma per la tua squallida vita. Prima che giustamente ti uccidesse il metronote, ti aveva ingiustamente ucciso tutta la città. Questa città splendida e altera, generosa e contradditoria, che discrimina, che rifiuta, che non si scompone. Questa città dalla delega facile, che pretende tutto dalle istituzioni, che non si mobilita dalla base, nel vedere tanta gente senza tetto, tanti giovani senza lavoro, tanti minori senza istruzione. Questa città, che finge di ignorare la presenza, accanto a te che cadevi, di tre bambini che ti tenevano il sacco. Prima che giustamente ti uccidesse il metronote, ti avevano ingiustamente ucciso le nostre comunità cristiane, che, sì, sono venuti a cercarti, ma non ti hanno saputo inseguire, che ti hanno offerto del pane, ma non ti hanno dato accoglienza, che organizzano soccorsi, ma senza amare abbastanza, che portano pacchi, ma non cingono di tenerezza agli infelici come te, che promuovono assistenza, ma non promuovono una nuova cultura di vita, che celebrano belle liturgie, ma faticano a scorgere l'icona di Cristo nel cuore di ogni uomo. Anche in un cuore abbruttito e fosco come il tuo, che ha cessato di batter, per sempre. Prima che, giustamente, ti uccidesse il metronote, forse ti avevo ingiustamente ucciso anch'io, che l'altro giorno, quando c'era la neve e tu bussasti alla mia porta, avrei dovuto fare ben altro che mandarti via con diecimila miserabili lire e con uno scampolo di predica. Perdonaci, Massimo, il ladro non sei solo tu. Siamo ladri anche noi, perché prima ancora della vita ti abbiamo derubato della dignità di uomo. Perdonaci, per l'indifferenza con la quale ti abbiamo visto vivere, morire e seppellire. Perdonaci, se appena otto giorni dall'inizio solenne dell'anno internazionale dei giovani abbiamo fatto pagare a te, povero sventurato, il primo estratto conto della nostra retorica. Addio, fratello ladro. Domani verrò di nuovo al Camposanto e sulla tua fossa, senza fiori, in segno di espiazione e di speranza. accenderò una lampada. Don Tonino, Vescovo.